Può vivere in casa un pastore maremmano? Certo che sì. Che ve ne pare? Buongiorno a tutti, oggi rispondo a una domanda che spesso un po' tutti mi fanno, amici, conoscenti, parenti, eccetera. Posso prendere un pastore maremmano e tenerlo in appartamento? Certo, lo puoi prendere in appartamento. Io il mio lo tengo in appartamento, la cosa importante è che lo portate fuori più volte durante la giornata perché è un cane che necessita comunque di avere modo di potersi muovere. Come sto facendo io questa mattina, guardate. Eccolo lì che si muove tranquillamente. Aree cane attrezzati, mi raccomando, non tenetelo libero dal guinzaglio perché è sempre un pastore maremmano.